Bacetto, bravo, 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 bacetto a me, ma bravo. Bacetto, dai bacetto a me, grazie, basta, bacetto, basta, bacetto, no, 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 perché mi mangio i borsi? Bacetto, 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 bacetto a me, bene che mi vuoi, mia piccina, mi vuoi più di me, concentrato, dove sei? Bacetto, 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 Ce la si può fare proprio, sarebbe un furto, però per me sì.